Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti. Comunque proprio dalla discesa, tutta l'elicottero parte, vedete questa è la strada, io stavo arrivando da là, adesso poi andrò lì dove c'è la macchina della polizia municipale, ha perso il controllo e è finito fuori strada, questo è quello che ci hanno riferito. Adesso l'hanno caricato sull'elicottero e lo stanno trasferendo a Udine, stato immobilizzato, portato giù con l'ambulanza, adesso gli operatori sanitari del 118 hanno fatto il loro lavoro, caricato in ambulanza, adesso stanno trasferendo a Udine. Siamo in località Gran Mogliano di Sopra, in comune di Corno di Rosazzo. Non sappiamo al momento le condizioni della persona che è rimasta ferita. Vediamo un incidente, un turista tedesco in sella alla sua bicicletta stava discendendo da Gran Mogliano per andare verso Corno di Rosazzo, sono in prossimità della curva, della doppia curva, potete vedere comunque il tratto è in asfalto, dove, ripeto, dove si trova parcheggiata in questo momento la macchina della polizia municipale, è scivolato e ha sbattuto violentemente il capo a terra, sono stati chiamati chiaramente i soccorsi, in questo momento è stato caricato a bordo dell'eliambulanza, sta per essere trasferito a Udine. Non sappiamo al momento, pare che sia cosciente, Il posto per i rilievi di legge, la polizia locale del comune di Corno di Rosazzo. Come detto l'elicottero si sta alzando, il ferito lo stanno trasferendo in ospedale a Udine. Ripeto, pare che sia cosciente, caduta autonoma, altre notizie al momento non abbiamo. Ecco, questo è il punto in cui stava venendo giù e praticamente più o meno qui ha perso il controllo della bici ed è finito fuori strada. Ripetiamo, è stato trasferito, come avete visto, d'urgenza all'ospedale di Udine. Pare però che sia cosciente, questo è almeno quello che ci hanno detto, rilievi da parte della polizia locale di Corno di Rosazzo. Claudine, locale per palati fini e buongustai, dove si mangia, si beve e si respira bird, colio e quei. Sono Claudia Zano e vi aspetto con le mie specialità. Cosa aspettate? Claudine, food, wine, music e sei in pole position.